Vi prometto, Babbo Natale, che non mi comporto bene con... Dammi un bacio sulla barba. Dai un altro bacino. Apri, li voglio vedere se ti piacciono. Vai vicino a Babbo Natale, vieni qui, Apri, amore. Vieni qui, Apri. Vincino a Babbo Natale, apri. Cosa è? Ma guarda quanto è stato Babbo Natale buono con te, amore. Di grazie, Babbo Natale. Ti piace? Ma la slitta dove ce l'hai, Babbo Natale? Vai lì vicino a Babbo Natale e apri lì. Guarda quanto è stato bravo Babbo Natale! Guarda quanto è stato bravo, Babbo Natale. Qua, ha fatto un aneve il Babbo Natale. Oh la madonna, quanti regali, ma quanto è stato bravo Babbo Natale! Oddio, Veli! Un'altro, con il ruolo. Poi, un'altro. E' un'altro. Un'altro! Un'altro! Che è il mio amore! Che è il mio amore! Che è il mio amore! Vi هي il mio amore! Un'altro, il mio amore! Che è il mio amore! C'è questo papà! Ho un'unico ragazzo! Quanto, recado, Madonna mia! Nu, mamma... Melli! No, non, non.